Questo programma contiene linguaggio volgare, scene e riferimenti sessuali dall'inizio alla fine. Jody Show Rai Rai! Andiamo, andiamo, andiamo! Il casco è piccolo per la testa di Bo. Ci sporcheremo tutti di fango. Anna ha detto che aveva una sorpresa per noi, ma siamo in una fattoria. Ci ha presi in giro? Ragazzi, guardate com'è vestita Chloe per questa giornata. Sinceramente è bellissima con qualunque indumento. Oh, c***o! Cosa è successo? Ti credo? No! Oh, mamma mia, quanto fango! Amico, qui finisce male! Non ci credo! Ti faccio vedere come si fa! Quello va abbassato, se no ti sbatti in faccia! Non sono capace, che c***o! È la prima volta che Natalie mi lascia guidare e voglio che sia un viaggio indimenticabile! Oh, ci siamo! Chi andrà il fango in faccia? Oh, mamma, va velocissimo! Non tamponarle, Bo! Non tamponarle! Ma che c***o! Sono in una fattoria fangosa, ente fuori di testa, e io sono una passeggera sporca di m***a di mucca ovunque. Questa è la mia idea di inferno. Ma che c***o! Non vedo niente, non vedo! Oh, mamma, non vedo niente! Ora che sto vincendo, mi sto divertendo un casino. Sono davvero viziato. Oh, attento, attento! I Rage Buggy sono davvero una figata incredibile. Queste macchinine filano come missili. È stata una figata assurda. È stato fantastico, vero? Ti ho stracciato, bello. No, sinceramente ti ho lasciato vincere. Non è vero, ti ho stracciato. È così. Ti ho superato per ben due volte. L'ho fatto per non farti vergognare, tutto qui. L'abbiamo superato almeno tre volte. Ok, ragazzi, ce ne andiamo? Sì, ok! Voglio lavarmi prima di uscire, puzzo di m***a. Puzzi sempre di m***a. Ah, sono bagnata frate. Ho fango in parti del corpo che non pensavo di avere. Ho bisogno di farmi una doccia immediatamente. Non vedo l'ora di essere a casa e di prepararmi per uscire. Finora è stata una giornata fantastica, quindi sarà una serata unica. Siamo a casa! Ragazzi, prepariamoci per uscire. Qualcuno vuole un te? Ma che cavolo fai? Guardate chi c'è! È stata una giornata incredibile. Sono stata sbatacchiata su un rage buggy in un campo ricoperto di fango e ora esco di nuovo a sbronzarmi. Non vedo l'ora di uscire, ragazzi. Ho messo del mascara extra per essere più figa. Io voglio perdermi. Voglio sbronzarmi da fare schifo. Anche se sto già meglio, questa sera voglio sentirmi ancora meglio. Sarà una serata davvero, davvero unica. State a guardare. Hai le gambe un po' secche, bella. Vuoi mettermi la crema idratante? Vieni qui, piccolo. Voi due siete molto, molto... Non stai stendendo lo stupro. Mettere la crema a Bo dovrebbe essere compito di Betan, non di Nathan. Voi avete un legame molto speciale. Non penso che ne esista un altro come il vostro. Esatto. Non esiste. Non esiste. Avanti! Andiamo! Andiamo! Gridate, rilassatevi! Avanti, amici, muovete, riusciamo! La coppietta di ferro! Ma va! Avanti, belli! Guarda com'è il carico! Ragazze, vi annuncio che c'è un po' di competizione tra gli uomini. Avete visto i quadretti uguali a porta? Sì, perché siamo amici, siamo noi la vera coppia di ferro. Le scarpe, i calzini, gli anelli, le carice. Esatto. Guardate che a noi non interessa. Io sono nero, tu sei bianco, io sono gay, tu sei etero. Siamo uguali, ma siamo diversi. Esattamente. Porca c***a! A me non interessa, ma devo dirvi che siete davvero insopportabili. Esatto. Non ho chiesto niente. Oh, boh. Che bello quando fai la st***a. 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 Che bello quando fai la st***a.